Non ce la faccio più Sono d'accordo cap Sono d'accordo Torniamo nella nostra casa Torniamo Ma che cosa Oh Cap che cos'è sta cosa Crazy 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 Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio E' di nuovo in casa Cos'è questa cosa Cos'è E' sotto la maschera Raga Abbiamo appena trovato questa cosa Vi uzziderò Non saprete mai chi sono Clown Oh mio dio E' sotto la maschera Crazy E' esattamente sotto la maschera Che abbiamo appena trovato Raga Raga Oh mio dio Dove cacchio ci siamo Crazy ascolta Io voglio andarvi Crazy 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 No Basta Basta Le palline erano qua Crazy No cap Dietro la macchina Non ce n'erano palline Dietro la macchina Ascolta Guardati bene intorno Guardati bene Intorno La maschera non era lì Crazy Io con la maschera Non la voglio toccare Hai capito Io voglio tornare in casa Crazy Crazy io voglio tornare in casa Io voglio tornare in casa Basta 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 Se noi gli togliamo la maschera E' perfetto Lui non potrà più nascondersi E lo scopriremo Cap E come tu facciamo Togliergli la maschera Che la maschera è appresa lì La maschera è appresa lì Come cacchio facciamo La maschera è lì Crazy La vedi E' lì Raga No io Crazy veramente Voglio tornare in casa E basta Ascolta Voglio solo tornare in casa Non voglio più vera che fare Con queste cose Basta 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 Ok Ultima cosa E vuoi ritirarti Ascolta Ultima cosa Seguimi Prima di tornare in casa Controlla bene la maschera Metti gli occhi su quella Cavolo di maschera E non facciamo troppo rumore Perché altrimenti il clown Ci potrebbe sentire Anzi la persona che si cera Perché evidentemente Ora non è più un clown Crazy seguimi Vieni qui Verso di me Torniamo nella casetta Ascolta La casetta Questa qui Dove è partito tutto Dove si sono sentiti i primi suoni Da dove probabilmente Il clown agisce Oh è bella L'avevamo chiusa o sbaglio Non si era chiusa del tutto Però da quanto mi ricordo Ok Ok Crazy ascolta Prova ad aprirla Piano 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 Cosa c'è dentro Crazy Piano Piano Apri questa cacchio di porta Oh mio dio Cosa c'è dentro Piano Piano Niente Ok Zero Nulla Nulla La pallina è ancora lì Sì ok La pallina è ancora lì Crazy Ascolta Qua c'è la scoparotta Crazy Io voglio Voglio tornare a casa Voglio tornare a casa Hai capito Crazy Voglio tornare a casa Non so se hai capito Ma ora che siamo arrivati A un punto dove stiamo Per scoprire tutto Torniamo a casa Ogni giorno siamo qua A cercare clown Quello che è Ora che abbiamo scoperto Che non ha più la maschera Vuoi tornare a casa Sì Crazy Voglio tornare a casa Crazy Ascolta Tu vuoi stare in mezzo A questo clown assassino Esattamente Che ci ha detto Che ci ucciderà Esattamente Non so se hai letto Questa è una minaccia Crazy Una minaccia È denunciabile Domani vado dalla polizia La prima cosa che faccio Appena mi sveglio Andare dalla polizia Prima cosa che faccio C'era scritto Che ci ucciderà C'era scritto Vi ucciderò Allora torniamo a casa Facciamo così Andiamo a controllare la piscina Almeno la piscina Almeno quella Prima di andare in casa Crazy Voglio tornare in casa Basta basta Non ce la faccio più Ti giuro Non ce la faccio più Il tappeto è arrivato Fino qui Cavolo Ma le avevano lasciate lì Stese ad acciugare Ma come cacchio Fanno muoversi Come si muovono le cose Crazy La doccia è rotta Ma ti hai visto Che la doccia non funziona più Sì infatti Lui è qua dentro Captolo Cavolo La doccia è rotta Vi faccio vedere Prima qui usciva l'acqua Adesso non esce più Io posso prendere Quanto cacchio voglio Non esce più Non esce più niente Continua a girare Non esce più niente Lascia perdere Guarda lascia perdere La doccia è rotta L'ombrellone C'è solo l'ombrellone qui L'unica cosa che ovviamente Non è riuscito a spostare Perché insomma Credo che pesi moltissimo Questo coso I divanetti Sono tutti laggiù Davanti a casa Ma vieni un attimo qua Dimmi Guarda Non ti sembra Che questo ombrellone Vadi a formare una C No Come fa a formare una C Cioè guarda È un Magari mi sbaglio Beh una C a metà magari Ma che cacchio c'entra la C Cresi non dire queste cavolate Controlliamo intorno alla piscina L'ultima cosa che voglio controllare Qui che cacchio sono sti cosi Va a capire In mezzo alla piscina Dentro alla piscina Soprattutto Quello non era rotto Lo scalino Non era rotto Vabbè ok Ma lo scalino potremmo averlo rotto Anche noi Vabbè non credo Però Potremmo averlo rotto Anche noi Magari è entrato nella piscina Cresi Il robot te l'hai messo tu Il robot di dentro Sì sì È il robot che pulisce la piscina Tranquillo Quello è tutto normale Cresi Lo scalino è vero Non era rotto Però a ripensarci Potremmo averlo rotto anche noi Magari involontariamente Non ce ne siamo accorti Magari Dabia non ce l'ha detto Esatto Magari qualcuno che non ce l'ha detto Però non credo Magari Cresi Il clown è dentro la piscina Magari in questo momento Il clown è qui dentro Secondo te è dentro casa No no Dentro casa no ma è in villa Ah anche secondo me è qui in giro Per forza però Cresi Il problema è che il giardino È troppo grande Saranno 20 km quadri di giardino Come cacchio facciamo Controllarlo tutto è impossibile Ma se torniamo a casa capo Perché io Se torniamo dentro casa Cresi ascolta Abbiamo una sola serata Praticamente per controllare Questa situazione Non abbiamo più tempo Poi dobbiamo andare via È un'occasione Perché perderla Come dicevete prima Hai ragione hai ragione Hai ragione facciamoci forza Sai che ti dico Proviamo a ricostruire Tutta la pista da capo E vediamo che succede Cioè Avrà lasciato qualcosa Cosa vuol dire Cosa vuol dire Cosa vuol dire tutta la pista da capo La vecchia pista no Che è successo Che abbiamo seguito le palline Avrà lasciato un indizio Uno sbaglio capo Di qua che percorso Non lo so Un errore Lì c'è la maschera del clown Eh capo Lì c'è la Lì dietro No Oh mio dio Che era sto suono Farà che era sto suono Non lo so C'è stato un suono Così effettivamente lo sento anche io Vabbè ok ascolta No farà Lì c'era la maschera del clown Io non vedo la maschera Lì c'era Ma che cazzo Vabbè sarà dietro il clown Lì c'era la maschera del clown Ma c'è la caduta Fra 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 Era lì Lì c'era la maschera del clown Capo è impossibile eh Dai c'era la maschera due minuti fa Capo due minuti fa Era qua Fra non c'è più Fra non c'è più la maschera No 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 Fra non c'è più la maschera No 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 Ma che Fermo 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 Il tuo bigliettino Fermo Fermo Non guardare niente La maschera non c'è più Controlla qua intorno Cresi Cresi in strada Cresi in strada Cresi in strada Qui non c'è niente Qui non c'è niente Cresi dopo la macchina di prima Dopo la macchina che è arrivata prima Controlla in mezzo al campo Controlla bene ovunque Cresi controlla bene ovunque Ok fermo Fermo Non c'è nessuno qui intorno O almeno divisibile Leggiamo il biglietto E dentro casa E dentro casa E come ha fatto E come abbiamo fatto a non incontrarlo Ascolta C'è un cavolo di cancello aperto Sì il cancello lo so che è aperto Ovvio che è entrato Guarda che cacchio c'è lì Esatto E poi all'inizio Cresi fermo Leggiamo che cacchio c'è scritto qua sopra Che è M-I M-I Ma che è No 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 Non c'è scritto M-I C'è scritto I'm I'm Macchina Macchina Ok Macchina nera AIM Ah vero è un AIM I apostrofo M Io sono Sì ok Però c'è un problema Io sono Ci sono dei puntini Aspetta non è che tipo Questa è la faccia del pagliaccio Io sono un pagliaccio Cresi sono dei puntini Non vuoi dire che sono dei puntini Delle linee Che cacchio Non è che è un codice Tipo da decifrare Non lo so Il codice Morse È il codice Morse Cavolo è vero Cresi è codice Morse Puntini e linee Io so Allora io Però non so come decifrarlo E neanche io Però come cacchio E' effettivamente è vero Ti Ti Sì sì è un codice Morse Raga è evidentemente Un codice Morse Ok fermo La maschera non c'è più Ma dov'è Guarda guarda in giro Guarda in giro se vedi la maschera Cresi Cresi guarda in giro se vedi la maschera Facciamo una foto Una foto a cosa Questo coso Una foto Portalo dentro Ah sì giusto Vabbè Prendilo in mano Prendilo in mano Ok il cancello Lo vogliamo chiudere Chiudilo Chiudilo del tutto vai Dele se dieci E se fosse dentro casa Non lo potremmo fare Cresi ascolta Chiudi quel cavolo di cancello E muoviti Ok ok Ho già qui molta ansia Sta qui Perfetto si è chiuso subito Sì perfetto Cresi Oh mio dio Vi farei un altro giro veloce Di perlustrazione Però Nelle zone in cui ancora Non siamo andati Tipo qua giù Nella foresta brevita Io non ci vado Nella foresta Dici quella lontana Lontana Sì quella brevita Ok no forse hai ragione Forse nella foresta È un pochettino troppo Io non ci vado Qua dentro Qua dentro cosa c'è Non lo so Lì c'è il canneto Cresi Sono le quattro di notte Sì ma qui siamo vicino Alla casetta Dove sei visto la prima volta Cresi Oh mio dio Che cosa faresti In questa situazione Eh non lo so Ci siamo in questa situazione Quindi non so cosa fare E quello è il problema Cresi che cacchio è stata Cresi Non lo so Non lo so Non lo so e non voglio Saperlo ascoltare Ma qua qualcuno ha mosso qualcosa Non so Eh ho visto C'è tutta la casa in disordine Questa Cresi è la casetta di prima È la casetta Insomma sì Di fianco al boiler Dove c'è la porta Quella dove siamo entrati la prima volta Te hai il cartello in mano Sì cacchio Ti dico la verità Secondo me si nasconde in questa casetta Secondo te si nasconde qua dentro Ma se siamo appena entrati Ci sarà un passaggio segreto per forza E come cacchio fa a nascondersi Che non c'è nessuno Dai l'avremmo sentito Cresi non c'è nessuno qua dentro Mi immagina Se ci fosse qualcosa di segreto Cresi non c'è nessuno E come fa esserci un passaggio segreto Tipo quel tubo all'arrosno È vero quel tubo Quel tubo potrebbe portare da qualche parte Hai ragione Un passaggio sotto terra Qua non c'è nulla Hai ragione Potrebbe effettivamente Sare un posto Io non lo so Del genere Vorresti entrarci ora? Ma entra dove? Nel tubo No stai scherzando Cresi ascolta Andiamo dentro E decifriamo sto cosa Veloce Veloce Il tuo computer è libero? Sì è libero Ok andiamo al tuo computer Andiamo Calma eh Potrebbe essere vicino Cresi Controlla se la situazione è tutta regolare Tutto come prima Aspetta Controlla se è tutto come prima e basta Il cancello è chiuso Per scoprirlo La maschera non c'è più Perfetto Ascoltami un attimo Per scoprirlo Noi non dobbiamo seguire lui Dobbiamo ragionarci nella strada opposta Perché lui ci sta portando a una pista Che I'm Non si sa Bigliettini strani Ci sarà qualcosa Cioè Lui ci sta dicendo qualcosa Ma Noi dobbiamo pensare Cosa vuole fare lui E cosa vuole fare? Vuole ucciderci Ce l'ha scritto? Ok Ce l'ha scritto La porta è lì intanto rimasta aperta Comunque non va bene Andiamo in casa Non lo so Cresi ascolta veloce Andiamo in casa Veloce Non perdiamoci in chiacchiera Andiamo in casa E decifriamo sto coso Alla svelta proprio Ascolta fai veloce Fai veloce Entriamo nella tua stanza Ok Ok al computer Veloce Reggi un attimo la fotocamera Vai Allora Dobbiamo cercare Cerca Morse Come si cerca Eh cerca Morse Codice Sì Ecco qua Cos'è il codice Morse Ecco Codice Morse Convertitore codice Morse Trovato Allora qui mi fa solo tradurre il testo Ok Vabbè tranquillo faccio io con le lettere Qui abbiamo l'alfabeto Allora dimmi come è fatta la prima lettera Ok Trattino trattino Due linee e un puntino Cerca due linee e un puntino Aspetta La M Dove è la M? La M è qua Lì No sono solo due linee Vabbè potrebbe essere Sì Due linee E poi c'è la seconda lettera che è Un puntino Una linea e un puntino Quindi? Un puntino Una linea e un puntino Potrebbe essere la R Oppure potrebbe essere solo un puntino e una linea Ed essere una A Oh mio dio Vediamo qual è la prossima La prossima Ah ho capito Ok la prossima è un puntino Una linea e un puntino Ok M A R Quindi siamo arrivati alla R Quindi l'ultima è un puntino È una linea Puntino e una linea Dove cacchio è un puntino Mar No anzi È una linea Un puntino e una linea Quindi Si ferma fino qui Mar Puntino I'm Mar I'm Mark I'm Mark Mark Punti Trattino Puntino Trattino Oh mio dio Quindi Si chiama Mark Aspetta siamo sicuri? Siamo sicuri Io sono Mark I'm Mark Ha scritto Oh mio dio si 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 Io sono Mark Abbiamo il suo nome Oh mio dio Ma chi è Mark? Raga Che cavolo è Mark? чик A O Che cavolo è Mark Cazare Ho Ho looking T Grazie.